oggi andiamo nella savana qui la giraffa vive con l'elefante esatto e sono amici come noi ma questo profumino da dove viene e con il tavolino sempre con te poi scrivete mare io ci vedo già lì a giocare e divertirci insieme bello viaggiare con la fantasia sapientino l'amico che cresce con te